La cosa che è veramente strabiliante è il fatto che il Partito Democratico sostenga questa legge. È veramente strabiliante, perché dal 1994 che in Italia si pensa che, diciamo così, c'è una parte del centro-sinistra che pensa che l'unico problema per tornare, fra virgolette, a vincere è quello di cambiare le leggi elettorali, e non si vuole invece capire che forse sono le politiche ad essere sbagliate, che non si difendono più a sufficienza gli interessi del mondo del lavoro, che si è perso un radicamento sociale che vorranno altri, e che è da lì che bisogna ripartire. Allora io vorrei dire sommessamente al rappresentante del Partito Democratico: voi state commettendo un errore, perché avete l'illusione, mi permetta di finire, voi pensate che attraverso questa modalità vi mettete nelle condizioni di avere un risultato migliore. Era quello che dicevate un anno fa alle ultime elezioni, avete detto andiamo da soli perché attraverso questo modo torneremo a vincere. Avete fatto una campagna elettorale dicendo che eravate un'incollatura del centrodestra. Ebbene, il centrodestra non è mai stato così forte come è in questo Paese. Allora, lei oggi sostiene la posizione del referendum, ma è stato, guarda, le hanno fatto cadere il signor Mastella, il signor Dini e altri esponenti del centro, che oggi infatti sono al governo con le forze del centrodestra. No, non è così, lei si sta sbagliando, ed è disonesto se dice questo. Quel governo l'hanno fatto cadere il signor Mastella e il signor Dini, che infatti sono stati oggi arruolati nel centrodestra e stanno da quella parte. Allora, se voi pensate di rimediare a una, diciamo così, incapacità di leggere la società italiana e di radicarsi all'interno della società attraverso le modifiche della legge elettorale, vi sbagliate, perché errare umano ma perseverare è diabolico. Consegnerete questo Paese al centrodestra per molto molto tempo ancora. Questo è il motivo per cui io penso che sia utile per i lavoratori, per le persone democratiche che il rappresentante del PD vuole rappresentare, però lei mi sta interrompendo, si dimostra poco democratico in questo. Permetta. Allora, penso che la vostra gente, la nostra gente, onorevole, non gli facciamo un buon servizio se andiamo a votare sì. Io penso che sia utile che questo referendum fallisca e che gli elettori utilizzino lo strumento dell'astensione, del non voto, per farlo fallire. Certo, una grande lezione della sinistra. Andate al mare, come lo dissero Craxi, no, guarda, Bossi, uno può andare in mare, in montagna. Anche lui voleva. Diciamo, non è andate al mare, non datevi la zappa sui piedi, perché per preservare un pezzo di centro politico del centro-sinistra non mi pare il caso di andare contro i propri interessi, cioè gli interessi del mondo del lavoro. Quello di teorizzare il non voto e far cadere il quorum non è una grande lezione di democrazia.